Buongiorno a tutti, oggi parliamo del singhiozzo, cause e rimedi. Allora, intanto serve una piccola premessa, cioè che cos'è il singhiozzo? Il singhiozzo è una serie di contrazioni involontarie e ripetute del muscolo respiratorio principale che si chiama diaframma. Questo diaframma è come una lingua di carne, chiamiamola, che divide la cavità toracica dalla cavità addominale. Quindi, cos'è che causa il singhiozzo? Allora, fondamentalmente sono sempre dei fenomeni di tipo irritativo. Quindi, ad esempio, se noi ingeriamo troppa aria, quindi questo quando succede? Quando mangiamo velocemente oppure se beviamo bibite gassate. O ancora quando mangiamo cibi o troppo caldi o troppo freddi oppure molto speziati. Questo cosa fa? Provoca un'irritazione dell'esofago e dello stomaco e quindi inizia il meccanismo del singhiozzo. Ancora emozioni molto forti e molto intense, come ad esempio, non so, stress oppure anche un pianto disperato, vanno ad alterare il respiro e questo di conseguenza avvia il singhiozzo stesso. Allora, cosa possiamo fare per farlo passare? Allora, il metodo che funziona meglio di tutti e che è anche il più antico è quello di trattenere il respiro per una ventina di secondi, dopodiché espirare. Questo perché? Perché durante l'apnea il diaframma si rilassa e quindi fa sì che passi l'irritazione e che il meccanismo delle contrazioni involontarie cessi. Ehm, Ancora possiamo ingerire acqua a piccoli sorsi, rapidamente a piccoli sorsi, o anche un cucchiaino di zucchero. Questo qua è un po' sempre sulla stessa scia dell'apnea. Ehm, però il più efficace di tutti appunto è il primo che vi ho elencato e il primo che ne parlò fu Ippocrate 2000 anni fa. Quindi vecchia scuola non sbaglia mai. Restate sintonizzati.